Ecco qua, oggi la tua festa che mi hai portato, dai Juni, tu ferma la sera, tu, tu ferma la sera, per te non ti arriva, ecco, questa è la festa. Amore, grazie, prima ti voglio... No, ferma la sera. Lascialo stare, prima voglio vedere che cosa è, scusami, non è che non mi fidi, però... E tu vedi che cosa è, oggi è la festa delle donne, hai capito? Sì, così però non ti si vede, ecco, va bene, grazie, posso aprire? Tieni, che io l'apro. Apro, e vedi che cos'è, se ti piace o non ti piace? Bello, Gio, bellissimo, certo mi piace, si mangia, comunque la festa deve essere sempre, non solo l'8 marzo, bellissimo, guardate che bello. Ti piace? Sì, buonissimo, o meno, andiamo a passaggiare. Che sei puregolosa, e allora, picchissimo, ti piace? Grazie Gio. Questa è un guadagatoito, ecco. Auguri a tutte le donne, mi raccomando, fatevi vedere. L'ho pensato, non parli di un amico mio, ecco. Grazie Gio, grazie infinite. Ecco qua, guarda qua, guarda qua, così, auguri a tutte le donne. Ma non solo l'8 marzo, per sempre, fatevi rispettare. Auguri a tutte le donne, bene che tutto lo sognate. Ciao, ma si vede, se ci state riveste, addio. Ciao.